Musica Musica Subito Anticipa a destra 4 meno Primo albero Sfiora Prevai Sparco Dentro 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 Vai Vai Bravo 100 Anticipa a sinistra 5 meno Subito Anticipa a destra 4 meno Scorri 4 meno Scorri E subito Anticipa a sinistra 4 sfiora Dentro Scorri E subito Attenzione Tornante destro Chiude Dopo inizio Ray Tornante destro Chiude Dopo inizio Ray Subito Vai 4 sfiora Apre Scorri In attenzione Stacca tornante destro Chiude Inizio Iola Tornante destro Chiude Inizio Iola Dai con la prima In Sinistra 3 sfiora Apre 3 sfiora Dentro In attenzione Destra 4 lunga Chiude Dentro Sporca E subito Attenzione Sinistra 2 Chiude Dopo inizio Seconda Subito Destra 6 Per attenzione Sinistra 2 Chiude Dopo cartello Sfiora Apre Subito Destra 6 lunga Chiude 4 E al cartello Dentro Sporca Dentro Subito Sinistra 3 Meno Sfiora Prescorri Dentro Sporca Dentro Per destra 3 Dentro Per lunga Scorri Sporca Dentro Questa Vai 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 Piano Modula Gas Vai Si anticipa Sinistra 3 Meno Sfiora Prescorri Dentro E subito Destra 4 Apre E subito Dai dai Destra 5 Sfiora In attenzione Sinistra 3 Meno Chiude Al palone Sfiora Apre E subito Destra 5 Meno Sfiora Apre Scorri 5 Meno Sfiora Apre Scorri Subito Destra 5 Chiude Per attenzione Regolati Sinistra 2 Chiude Dopo inizierei Sfiora Apre 2 Chiude Subito Destra 6 E subito Anticipa Sinistra Destra 5 Dentro Apre E subito Sinistra Destra 5 Sfiora E subito Sinistra 5 Meno Lunga Stai Dentro Chiude 4 Dopo Dosso E subito Attenzione Stacca Destra 2 Sfiora Apre Dentro Piano Subito Sinistra 3 Chiude Tieni Scorri Sporca Menti La Bravo Subito Anticipa Sinistra 5 Vai Dai dai 30 E attenzione Stacca Adesso Subito Tornante Sinistra Chiude Inizio Muretto Sfiora Apre Vai Vai Bravo A quest'atto Metticela Prima Per attenzione Tornante Destra Chiude Fine Terra Sfiora Apre Scorri Subito Anticipa Sinistra 4 Sfiora Apre 50 E attenzione Sinistra 2 Dopo cartello Dentro Apre Scorri Sporca Bene Questa Dentro Dentro E attenzione Stacca Destra 2 Chiude All'albero Sfiora Apre Sporca 80 Dai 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 Sotto di 5 Sinistra 4 Meno A cartello Interno Sfiora Apre Dentro In attenzione Destra 4 Meno Fino Dopo Sfiora Prescorri Sporca Piano Ok Dentro E Dentro Subito Sinistra 6 Lunga Doppia Sfiora Vai Per destra 6 Chiude Doppia Sfiora Apre E subito Anticipa Destra 6 Sfiora Apre Per attenzione Destra 4 Lunga Chiude 3 Doppia Dopo Albero Doppia Dopo Albero Subito Subito Dai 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 Dentro Dentro Sinistra 3 Albero Bianco Sfiora Apre Per Destra 4 Meno Dentro Apre E subito Anticipa Sinistra 3 Sfiora Apre Scorri Dentro Attenzione Subito Destra 4 Meno Dentro Apre Sdosso Scorri E subito Anticipa Destra 4 Paletto Dentro Apre Scorri Subito Sinistra 5 Meno Sfiora Apre Scorri 50 Attenzione Destra 4 Meno Dopo Secondo Paletto Sfiora Tieni In attenzione Stacca Sinistra 2 Chiude Prima Fina In Attenzione Sinistra 3 Chiude 2 Dopo Cartello Sfiora Apre Per Dai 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 Vai Ora Apri Terzo Destra 2 Dopo Albero Dentro Prescorri La seconda Subito Sinistra Dai Dai Dentro Vai Sinistra Destra 6 Subito Sinistra 4 Doppio Inizio Terra Sfiora E subito Destra 4 Meno Sfiora Apre Occhio 4 Meno Sfiora Apre Occhio No No Dai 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 Giù Giù E' fatta Questa Attenzione Sinistra 3 Chiude Tieni Inizio Rene Subito Attenzione Anticipa Destra 2 Dentro Apre Per Sinistra 4 Meno Inizio 1 Sfiora Apre Dai Ebbene Subito Destra 5 Bravo Subito Destra 5 Ancora Attento E subito Attenzione Destra 3 Meno Sottosso Tieni Apre Sporca Scorri E subito Sinistra 4 Meno Subito Destra 3 Meno Chiude Scorri Sporco E subito Attenzione Sinistra 2 Dentro Apre Scorri Dentro In attenzione Destra 2 Finale Alberi Chiude Scorri Chiude Scorri 1 2 Subito Anticipa Sinistra 3 Meno Sfiora Scorri Stacca Attenzione Destra In sinistra 5 Meno Lunga Chiude 3 Fine Top Sfiora Apre E subito Destra 6 Lunga Chiude 3 All'alberino Bianco Sfiora Apre Scorri Chiude 3 In attenzione Sinistra 3 Meno Lunga Chiude Finestradina Sfiora Apre Stai tutto Dentro Vai Vai Subito Destra 3 Scorri Dentro Subito Anticipa Sinistra 3 Meno Dentro Apre Scorri Per Lunga Sfiora Apre Scorri Subito Anticipa Destra 5 Meno Sfiora Dentro 5 Meno Dai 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 Attenzione Sinistra 3 Prima paletto Sfiora Scorri Apre Dentro In attenzione Destra 2 Chiude Chiude Dentro L'albero Verde Tieni Dentro Subito Anticipa Sinistra 2 Dentro Apre Scorri Subito Sinistra 3 Sfiora Apre Occhio In Destra 3 Meno Dopo Alberino Interno Sfiora Apre Scorri Dentro In attenzione Sinistra 3 Meno Dentro Apre Scorri Subito Destra 4 Meno Sfiora Apre Scorri Dentro Qua In attenzione Destra 3 Meno Dentro Apre Scorri Dentro E qui Subito Sinistra 5 Anticipa Sinistra 3 Meno Dentro Scorri Dentro Subito Attenzione Destra 3 Meno Lunga Lunga Chiude Dopo Alberino Cartello Dentro Apre Sporca Subito Dentro Anticipa Destra 2 Sfiora Apre Scorri E subito Sinistra 4 Meno Sfiora Apre Scorri In attenzione Destra 2 Nito Cespuglio Sfiora Apre Scorri 2 In attenzione Sinistra 2 Chiude Dopo Paletto Dentro Apre Scorri 2 Chiude Chiude Dentro Subito Destra 6 30 Attenzione Destra 3 Chiude Tieni Stacca Subito 3 Meno Chiude All'albero Sfiora Apre Dai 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 Bravo Si è abbassato di 12 Ancora